Si sente? Poesia 9 Com'è bella sentivo vivendo in coppa la faccia Quando sai che ti porto un profumo e un amore che ci non credeva E tutto attorno si leva una musica che non volevi più sentire A già è una festa che non vuoi più fornire Ti gira attorno e vede che le stelle brillano per te Non sei più solo, un sorriso segna l'inizio Ti accompagna una parola dolce che ti accarezza in mano, la faccia e pure i pensieri Tutti insieme ti trova a parte a un respiro che ci non conosceva Da una vita a un sonno ormai scordato E mentre dovevo tutto questo, a lontano qualcuno sta già parlando di te Sta pensando a scrivere qualcosa Ha già trovato il titolo, Poesia 9